Siamo a Genova, Giulio benvenuto Ciao Giancarlo, grazie per ospitarci Giulio Belzer, la band I Belzer tra un istante ascolteremo una vostra cover, una vostra versione però insomma cerchiamo di supportarvi siete in quattro, raccontami un po' della band che porta anche il tuo nome Sì, noi siamo in quattro e solitamente ci editiamo a brani originali di nostra composizione pop rock italiano con matrice un po' inglese però ogni tanto siccome dobbiamo esibirci in locali piccoli di Genova di piccoli, ci adattiamo con degli strumenti acustici a volte in questa veste riprendiamo un po' di canzoni anni 80 electro pop che portate in un altro ambito diventano un po' curiose come versione, le riarrangiamo un po' Decisamente e tra un istante i nostri amici capiranno di cosa stiamo parlando Giulio vorrei sapere eventuali contatti Facebook, Youtube e tutto ciò che possiamo dare ai nostri amici a chi sta ascoltando per dare soddisfazione a una curiosità Certo, dunque su Facebook potete cercare tra le pagine Belzer e la prima che esce è la nostra, comunque è slash pages slash Belzer oppure potete parlare con me a facebook.com giulio.belzer abbiamo un canale youtube youtube.com slash user slash belzer band e per chiudere myspace.com slash belzer band e trovate altri brani e altre nostre cose insomma siete davvero dappertutto per cui tra non molto posteremo magari proprio da youtube un video sulla pagina di Your Song, la pagina su Facebook ufficiale in modo tale da farvi anche altra promozione che dire ancora Giulio avete una serata prossimamente? la prima data se c'è Sì, abbiamo una bella serata quest'estate ad agosto, il 3 agosto a finale Ligure, un bel castello, sarà veramente una bella serata e vi invitiamo tutti naturalmente Dai, in bocca al lupo Giulio davvero a te, ai Belzer, alla band siete stati veramente, comunque sia bravissimi quindi massimo supporto a voi, grazie davvero per aver partecipato Grazie mille a voi, a Radio Capital che è la migliore Grazie, ciao Giulio, a presto Ciao Giancarlo, ciao I Belzer reinterpretano i Depeche Mode Enjoy the Silence Words like violence, breaks the silence Come crashing in, into my little world Painful to me, pierce right through me Can't you understand, oh my little girl All I've wanted, all I've wanted, all I've needed is here in my arms Words are very unnecessary, they can only do part Words are broken, to be broken, feelings are broken Feelings are intense, words are trivial Pleasured to me, all I've wanted, to be broken, time into my heart Pleasures remain, so does the pain Words are meaningless, unforgettable Grazie a tutti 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 Grazie a tutti